Fasciami stretto nel bel tricolore, voglio sentire la patria vicino, voglio assorbire ogni gioia e dolore di questa nazione, son cittadino. Se ami l'Italia, questa terra ferita, i tre colori dovresti indossare in ogni momento della tua vita, dagli altri italiani farti guardare. Se ogni giorno è sempre più scuro, ricordiamoci ancora di ciò che era ieri. Senza passato si affronta male il futuro. Amiamo i padri e andiamo nei fieri. Non ci chiudiamo ognuno in se stesso, non essere timidi e dimostrare chi siamo. C'è bisogno di Italia, come ieri, anche adesso. Ascolta la voce, a gran forza ti chiamo. Tutti abbracciamo con coraggio e calore. Per chi ha bisogno, allunghiamo una mano. In questa terra c'è voglia d'amore. Ma vestiamoci sempre col drappo italiano.